Radio Teatro. Cronache da Drupo Puglie. Marciamo popolo invitto, marciamo nell'oscurità. Se il nembo s'alza fitto fitto, insieme troveremo la libertà. Marciamo tenendoci per mano, a passi piccoli e guardinghi. Arriveremo forse all'altipiano, tra spine, rove, pascoli solinghi. Cari teatro radio amatori, non potevamo non iniziare che con l'inno nazionale questa puntata dedicata al nostro eroe, comandante Cesco Svara. Che noi... Cosa ha detto? No, non ho detto, stavo per dire, ma non ho detto. La pianti che ci fanno chiudere. Non sia timida, hanno sentito tutti. Che gioia, stava per dire gioia, vero Adrisca? Aia, sì, la gioia immensa di risentire per la 1850esima volta questa appassionante frotta... Storia. Questa appassionante... Storia. Va bene. Ma prima dobbiamo parlare del nostro quiz. Oh sì, la nostra cara amatrice. Oh, non usi quell'epiteto che mi fa aumentare la salivazione. Perché? Mi fa venire in mente la matriciana. Ah già, di questi tempi è solo un sogno. E andrà sempre peggio. Ma no, no, bisogna dire che andrà meglio. Sarà. Ma io intanto ho cominciato a fare il raccolto sui vasi del balcone. E cosa ci trova? La gramigna, no? Gramigna e ortica dropopogliese che cresce solo qui. Un presidio d'app. Ha foglie più piccole di quella comune e molto più orticante per via del terriccio. E naturalmente della nebbia. A proposito, come fa a vederla? L'ortica? Vado a istinto. Ogni tanto mi taglio le dita con le cesoie, ma in compenso mangio. A proposito, se la nostra Annalisa, che ha ordinato i due teatrocchi, volesse gentilmente corrisponderci il pagamento. Ecco, come abbiamo detto, anche un etto di pancetta potrebbe andare benissimo. Tutto questo parlare di cucina squisita ci riporta però al nostro quiz. La nostra cara amica Michela C ha dato purtroppo la risposta esatta! Il piatto che accompagna la raschia è la mischiugliaschia. Oh, una zuppetta deliziosa a base di ortica di dropopoglie e un miscuglio di ingredienti che non vorrete conoscere. Comunque la nostra cara amica Michela C può, se crede, inviarci la sua personale ricetta. L'aspettiamo, eh? Michela C vince l'ambito premio di un coperto pagato al famoso ed esclusivo ristorante Trattoria da Jurček. Ma torniamo al tema della nostra teatro radiotrasmissione. Grazie al Dropo poi è l'official bureau, vi mostriamo una rara immagine del nostro eroe nazionale. Senza nebbia, perché si trovava in vacanza. Dove? A Cuba, al Gran Caribe Hotel Plaza Riviera. Osservate il fiero profilo del combattente mentre scruta indomito. Che cosa scruta? I lettini a bordo piscina del Gran Caribe per capire se c'è posto. E tu, querida presenza, comandante Cesco Svara. Povero comandante, lontano dalla patria. Nel Caribe. E noi qui, tra le ortiche, i rovi. La nebbia, il crepaccio. No, non si commuova di nuovo. Ma che commozione, quando ci penso mi sale una rabbia che non trattengo le lacrime. Oh, molto patriottico. Ma a proposito di commozione, cominciano a moltiplicarsi le commoventi testimonianze che ci commuovono commuovendoci su dropopoglie@gmail.com. La nostra amante amatrice. No, le prego. Sì, scusi, la nostra cara Marta ci scrive: mia nonna Vincenzova mi raccontava spesso di dropopoglie, studiava crepacci e le piaceva la movida di dropopoglie.
mi narrava favole, ma erano tanto assurde queste storie da essere forse ricordi offuscati di nebbia, o più probabilmente di raschia, conoscendo la vecchia. Vedrò di rispolverare i suoi diari e ricostruire qualche cosa in più di lontani ricordi di mostri dei crepacci che venivano sconfitti con una forcina. Cara Marta, ci ricordiamo benissimo della vecchia! Cioè di sua nonna! Compagna di bevute di Cesco Svara! Tutto questo è molto commovente e vi aspettiamo con ansia i racconti. Mandateci le vostre domande, osservazioni, i vostri ricordi, le vostre registrazioni e ricordatevi che è ancora attivo il quiz dove si trova Dropopoglie. Sta finendo la puntata? Sì, Andusia, siamo in chiusura. E la storia di Cesco Svara? Abbiamo sforato, non c'è più tempo. Ah, meno male. Ma la prossima puntata ci rifaremo. E non si potrebbe parlare invece di cucina, di pesca, di cucito? La smetta o le cucio la bocca. Sigla!